Preghiera dei Vespri, San Buonaventura, Vescovo e Dottore della Chiesa. O Dio, vieni a salvarmi, Signore, e vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Gesù, premio e corona dei tuoi servi fedeli, glorifica il tuo nome. Concedi alla tua Chiesa, che venera San Buonaventura, la vittoria sul mare. Seguendo le tue orme sulla via della croce e li piacque a Dio Padre, sapiente e vigilante, testimoniò il Vangelo in parole ed in opere. Dalla città dei Santi, dove regna glorioso, ci guidi e ci protegga. A te Cristo sia lode, al Padre e allo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Alle porte della tua casa, o Dio, i tuoi fedeli cantino di gioia. Ricordati, Signore di Davide, di tutte le sue prove, quando giurò al Signore, al potente di Giacobbe fece voto. Non entrerò sotto il tetto, sotto il tetto della mia casa, non mi stenderò sul mio giaciglio, non concederò sonno ai miei occhi, né riposo alle mie palpebre, finché non trovi una sede per il Signore, una dimora per il potente di Giacobbe. Ecco, abbiamo saputo che era in Ifrata, l'abbiamo trovata nei campi di Iar, entriamo nella sua dimora, prostriamoci allo sgabello dei suoi piedi. Alzati, Signore, verso il luogo del tuo riposo, tu e l'arca della tua potenza, i tuoi sacerdoti si vestano di giustizia, i tuoi fedeli cantino di gioia. Per amore di Davide, tuo servo, non respingere il volto del tuo consacrato. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alle porte della tua casa, o Dio, i tuoi fedeli cantino di gioia. Il Signore ha scelto Sion per sua dimora. Il Signore ha giurato a Davide e non ritratterà la sua parola. Il frutto delle tue viscere io metterò sul tuo trono. Se i tuoi figli custodiranno la mia alleanza e i precetti che insegnerò ad essi, anche i loro figli per sempre sederanno sul tuo trono. Il Signore ha scelto Sion, la voluta per sua dimora. Questo è il mio riposo per sempre. Qui abiterò perché l'ho desiderato. Benedirò tutti i Suoi raccolti. Sazierò di pane i Suoi poveri. Rivestirò di salvezza i Suoi sacerdoti. Esulteranno di gioia i Suoi fedeli. La farò germogliare la potenza di Davide. Preparerò una lampada al mio consacrato. Coprirò di vergogna i Suoi nemici, ma su di Lui splenderà la corona. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore ha scelto Sion per sua dimora. Tutti i popoli verranno alla tua casa, Signore, adoreranno il tuo santo nome. Noi ti rendiamo grazie, Signore Dio Onnipotente, che sei e che eri, perché hai messo mano alla tua grande potenza e hai instaurato il tuo regno. Le genti fremettero, ma è giunta l'ora della tua ira, il tempo di giudicare i morti, di dare la ricompensa ai tuoi serbi, ai profeti e ai santi e a quanti temono il tuo nome. piccoli e grandi. Ora si è compiuta la salvezza, la forza e il regno del nostro Dio e la potenza del suo Cristo, poiché è stato precipitato l'accusatore, colui che accusava i nostri fratelli davanti al nostro Dio giorno e notte. Essi lo hanno vinto per il sangue dell'agnello e la testimonianza del loro martirio, perché hanno disprezzato la vita fino a morire. Esultate dunque, o cieli, rallegratevi e gioite voi che abitate in essi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tutti i popoli verranno alla tua casa, Signore, adoreranno il tuo santo nome. La sapienza che viene dall'alto è anzitutto pura, poi pacifica, mite, arrendevole, piena di misericordia e di buoni frutti, senza parzialità, senza ipocrisia. Un frutto di giustizia viene seminato nella pace per coloro che fanno opere di pace. Ha detto le parole di Dio in mezzo all'Assemblea. Ha detto le parole di Dio in mezzo all'Assemblea. Il Signore gli ha dato sapienza e intelligenza in mezzo all'Assemblea. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ha detto le opere di Dio in mezzo all'Assemblea. Maestro della fede e luce della Chiesa, San Bonaventura, hai scrutato con amore il mistero di Dio. Prega per noi, Cristo Signore. L'anima mia magnifica il Signore e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente e Santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni affamati, ha rimandato e ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele e suo servo ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli. Amen. Maestro della fede e luce della Chiesa, San Bonaventura, hai scrutato con amore il mistero di Dio, prega per noi Cristo Signore. Gloria a Cristo, costituito sommo sacerdote per gli uomini davanti a Dio. Uniti nella preghiera della sera, invochiamo il suo nome. Salva il tuo popolo, Signore. Tu che hai suscitato nella Chiesa dottori santi e sapienti, fa che la comunità cristiana sia sempre guidata da uomini saggi e generosi. Hai perdonato le colpe del tuo popolo per le preghiere di pastori santi che intercedevano come Mosè per i loro meriti purifica e rinnova sempre la tua Chiesa. Hai scelto in mezzo ai fratelli gli animatori del tuo popolo e li hai consacrati con l'unzione dello Spirito Santo. Riempi dei suoi doni coloro che hai posto alla guida della Santa Chiesa. Tu che sei l'eredità degli apostoli e dei loro successori, fa che nessuno si perda di quanti hai redento con il tuo sangue. Tu che per mezzo dei pastori della Chiesa assisti i tuoi fedeli perché nessuno li strappi mai dalla tua mano, fa che i vescovi, i sacerdoti e i fedeli defunti si riuniscano tutti nella gioia del tuo regno. Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male. O Dio Onnipotente, guarda a noi i tuoi fedeli riuniti nel ricordo della nascita al cielo del vescovo San Bonaventura e fa che siamo illuminati dalla sua sapienza e stimolati dal suo serafico ardore. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Grazie a tutti. Grazie a tutti.